Mi è sempre piaciuto viaggiare La vita è un viaggio Come un piaggio piace a cravaggio Cerco sempre di tornare indietro Se la vita mi mostra un pero illuminato dai fumi dell'elba Ma non c'era un'uscita qui Ma dove cazzo sono? Ricalcolo percorso Dove cazzo stai andando? Si commettono errori Siamo umani Non vale nè Perdersi è solo un cambio di rotta Il traguardo col trattore giusto lo si raggiunge comunque Dovrei comprarmi un cactus Qualcuno ha fretta di esistere Io non ho fretta La mia calma è mia passeggera Viaggiamo solo nel silenzio Mamma aveva ragione Io mi drogo Un attacco E' un attacco E' un attacco Ma non lo so Ma non lo so Ma non la so Ma che stai Grazie.